asca ha già dentro tutte quante le alluvioni quante sono è difficile dirlo quando si spargono sotterranee e senza tuoni forse per questo si è fermata proprio a genova città sdrucciola ha più acqua che tetti forse per questo quando piove preferisce andare a piedi l'aiuta a fingere di essersi persa se solo quel mare non avesse confini la signora aprendo le dice ti vedo turbata ma no è solo tutta questa pioggia troppi pensieri le porta anche una tazza di tè e poi non dice più niente come sempre si mette seduta le gambe incrociate si è comprata un tappeto nuovo di quelli variopinti è come una zattera asca annuisce lascia che il liquido oscuro scenda le si annodi tra le pareti dello stomaco scaldandole da dentro poi infila i guanti e diventa come un chirurgo ma più tenue e più truce nessun granello le sfugge sa gli anfratti che prediligono sa gli angoli i margini le fessure le cicatrici i polsi le labbra che prudono pulisce a fondo come non sa fare con se stessa ci riesce perché mentre lo fa non è lei a guardarsi con quegli occhi di ghiaccio ma sono invece gli occhi amabili e alieni di quella signora posata come un cuscino che pende leggermente di lato e resta immobile un giorno la vedrà mettersi a levitare così dal niente e sarà la cosa più normale di questo mondo e degli altri quella signora così minuta e vulnerabilissima che affronta la sua solitudine su di una zattera variopinta con qualche caramella in grembo le parole crociate a quante crociate ha già portato a termine quante guerre sacre ha mosso chissà quale nemico chissà quanto sole spaccato tra quelle ciglia intrinsecamente umide quanto mar rosso quante vele ha smarrito deve essersi accorta che asca è distratta allora la guarda confusa e torna a dire ma senza dirlo ti vedo turbata asca la sente continua a dirle non ho niente sono solo le labbra che prudono come quando sto per piangere eppure non sta per piangere non è ancora notte sono solo le labbra che sventura quelle labbra già rotte non è ancora notte